Musica Grazie. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. Mi fuori velocità. Buono, mi fuori velocità. Buono, buono. Dai! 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 Ascolta! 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 Non c'è il suo... Non c'è il suo... Oh! Oh! Non c'è il suo... Non c'è il suo tempo! 30... Brava! Non la ripetuta! Vai, vai, vai! Si! Tre colpi! Andai via! Vesta montante, Francesco! Un lancio! Ok! Continua! Un lancio destro, Francesco! Un lancio destro, Francesco! Bravo! Bravo! Dieci per il cerciare! Vai! Ok! Un lancio destro! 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 È la seconda ripresa! Un lancio destro! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.